Benvenuti in questo nuovo video dove sfideremo Enrico in una partita a Crash Royale La solita presentazione da morto di Enrico Squallido, sembramenti squallido Intanto però ci ho tolto la torre Ma tanto già ho vinto Enrico Ti devi lavare i denti col bicarbonato Ti sembra dire la stessa cosa Enrico Se è così sciamo che per le guardame devo mettere il profumo Non lo so che è l'indirizzo Poi è l'indirizzo Dove sono mezzo no? Enrico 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 Si accosti scemo che sei scemo Ma si può squallida Squallidum di persona Squallidumazione Balla a cane Balla a cane Il tuo stupido cavaliere in mezzo alla mia bellissima borda di scheletrini Sto a vincere Sto proprio a vincere Sto a vincere Ma è inutile Ma è inutile Ma ho vinto io Enrico si è terrorizzato Sto a zitto Scusa Mamma si è antipatico Enrico Enrico ha perso la lingua Ti ho butto di metà la storia Oh che cattivo No 3 a 1 Non mi umiliare Ma andata bene Non mi scrivere niente Di amore Non so Non mi umiliare Assolutamente questa bellissima carta Non lo so No no Ma vedi che perdi il tempo Però Vattelo di Scusa Io volevo solo imparare a parlare romano No Questa cosa è che Sto a parlare Oh Bene Ok Ok Già hai perso Mamma mia Ma non sei proprio a giocare Tu non sei proprio a giocare Oh ma come sei per maloso Scheletrino è terrorizzato No per favore No tutto però no Scheletrino è terrorizzato No io voglio scheletrino Perché non viene un suo valchire Ha visto un tipo pesante Di scheletrino Il valchire Scheletrino è terrorizzato Ha visto la valchire Non lo fa così Scheletrino è terrorizzato Ha visto i fantasmi Non c'era più Sto a scheletrino Non sono i fantasmi Sì ma io sono romano Quindi che voglio Lo dico a modo mio Oh ma come è scemo Sto ragazzo Ma sei da uno Oh ma stai zitto La valchira Ah valchira Hai già perso Ma mamma mia Uccidiamo la valchira Ma dove avvisa la valchira? Mi manca Eccola Bababambo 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 Bisogna un momento in salve Ma Tanzo guarda Enrico Scheletrino è terrorizzato Scheletrino è terrorizzato C'è la valchiria C'è la valchiria Mia cognata Si Adesso No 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 Questa è la bella No Perché ti ho barro già due volte E se vengo io? Non è venuto niente Oh Bababambo Bababambo Prossima faremo la bella No E quando è la bella? Ma ci sta la bella E come si vince? Si gioca al meglio di te Scusa Cioè questa partita la facciamo tanto per farla Perché io già ho vinto No Non è giusto così però Perché io già ho battuto no? Scheletrino è terrorizzato Allora fammi vincere questa Se no ti denuncio Non denuncio Dunque Enrico Se accosti scemo che per guardarmi devo mettere le lenti Ma non mi fanno le lenti Sì perché io amo le lenti in realtà Ragazzi Ragazzi non mi mette il principe Ragazzi l'ho lasciato Non me lo mette Ragazzi non mi mette l'ho lasciato Ragazzi non mi mette l'ho lasciato Ragazzi non mi mette l'ho lasciato Ragazzi chi stia Aqab sto guaglione Non l'ho data retta perché Aqab Piccolo piccolo Scheletrino è terrorizzato Enrico in realtà è scheletrino Enrico il favore fammi vincere Viva scheletrino Che è terrorizzato Guarda ragazzi Sì Ma non mi sono gli scheletrino Sì Il nuovo album di scheletrino è terrorizzato Uscita domani reperibile in tutti gli store della Mondaturi E Enrico è molto ignorante Scheletrino è terrorizzato Se spolliciate il video arriverà a 10 like Non solo uscirà una nuova gameplay con Enrico Palmiro Ma Enrico vi canterà la canzone di scheletrino E' un'anteprima E' un'anteprima per il prossimo video Che sarà Bevo scheletrino Scheletrino è terrorizzato Un'anteprima Soltanto del prossimo video Scheletrino è terrorizzato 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 Enrico ci mostra le sue doti canore Guarda ragazzi Poi tutto sarà nel prossimo video Dove io quanto lo scrivo io E' terrorizzato Mi raccomando Non perdere il prossimo video Perché ci sarà da ridere Lo scheletrino che è terrorizzato Ci sarà il minuto supplementare Raga ma sta a perdere Che bello Che bello ho vinto Ho vinto ho vinto Mi raccomando Polliciate per questo video Speriamo che vi sia piaciuto Andiamo a 10 like per la prossima gameplay Insieme a Young Direction Allora Se mi cercatemi Sono Young Direction Non è scritto Young Direction Non è Young Direction Allora ragazzi Nel prossimo video Scheletrino è terrorizzato Schuss Ma